il sole sta facendo qualcosa di molto goloso cos'è questo questa creazione con le creme spalmabili amore di guvi la zebra buono sto panino con crema al cocco e crema nocciola proteica brava amore brava buongiorno no amici mi sono venuta anche isterica cioè non ti ho neanche ancora salutato già sei isterica si perché saluta i tuoi anche i tuoi followers saluto a tutti i miei follower vedi che nevica da noi qua si dai che mi si asciuga tutto qua it's snowing it's snowing allora guarda che domani vengo a casa tua ho già preso il palettone è bella vedi di farmi trovare qualcuno brava qualche regalino di natale dopo vi diciamo delle cose adesso la lascio truccare perché sennò mi viene un attacco isterico dai ciao allora dicevamo laura vieni a che ora vengo col panettone allora novità grandi novità perché a natale con i tuoi il 14 con noi che autrice che autrice no perché domani ragazzi c'è una diretta con la barenghella per guvi a che ora alle sei e mezza domani sera per cui mi mando tutti collegati perché parte che ci sarà da ridere per cui grande intrattenimento grande grande intrattenimento di christmas ma ci saranno delle misteri box c'è tutte delle robe pazzesche una mia una tua una mia una tua e chissà no poi tante altre cose sconti che regalerai tu tutte queste cose qua domani alle sei e mezza collegati con noi eh allora allora oggi si mangia vegano qui da noi sul set allora è tutto a base vegetale fatto da me e la mamma che siamo le poche vegane del ristorante la colubrina appunto abbiamo i pan di checio è un tipico panino brasiliano a base di farina di manioca zucca e fior di lenticchie naturalmente senza glutine il sushi con l'alga nori abbiamo sushi con tofu mango e carote e l'altro sushi con l'alga di fuori ehm con cetriolo avocado e tofu samosa è un tipico fagottino eh indiano con ripieno di piselli patate e tanti tanti aromi è molto speziato la sfoglia è a base di farro integrale ed è cotta al forno bocconcini di fagioli del tavo il tavo è un paese in abruzzo e infatti arrivano da lì perché noi siamo di origine abruzzese su crema di broccoli e camolfiori e poi abbiamo ciao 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 ciao